il vino tantissimi anni fa mia madre era bambina insieme a sua sorella che di nome fa grazzina furono mandate in una viuzza stretta vicino al lungomare a ritirare una bottiglia di vino da regalare ma sulla via di casa per curiosità cominciarono a bere quel vino a sazietà a sorso a sorso non si resero conto che la bottiglia stava toccando il fondo ne avevano bevuto così tanto che per strada cominciarono ad intonare un canto i loro genitori nonché i miei nonni preoccupati dal crescente vocio della strada furono attirati riuscirono a farsi spazio fra la gente e davanti a quello che videro non riuscirono a dir niente videro infatti le proprie figlie che sorridendo ballavano senza rendersi conto di cosa stesse accadendo non vi dico l'imbarazzo ma a quel punto non c'era niente da dire le presero per mano e le portarono a dormire di cosa stesse accadendo non vi dico l'imbarazzo ma a dormire di cosa stesse accadendo non vi dico l'imbarazzo ma a dormire